Ciao, io sono Liliana, ho 23 anni e vengo da Milano. Sto per mostrarti un piccolo estratto da un mio studio personale dal titolo provvisorio Ida in Calabrialand, una riscrittura di Alice in Wonderland ambientata in un mondo assurdo che trae spunto dalla Calabria, una regione del sud Italia. Ida viene catapultata in questo mondo assurdo e viene come posseduta dai personaggi bizzarri che incontra. I personaggi che sto per mostrarti sono la cipolla rossa di Tropea e la povera figlia malata d'amore che chiede aiuto al suo padre il rossolano. Mangimi, io sogno cipolletta rossa e Tropea, sogno dolce, non acra. Mangimi, io sogno cipolletta cipolletta rossa e Tropea, non puzzo e non faccio piangere. Sogno tonda o vuidali? Mangimi, io sogno cipolletta rossa e Tropea, io prevengo i problemi di infarto e quelle direzioni. non puoi mangiarmi. Se non puoi mangiarmi, difendimi, portami conti io. Al momento sono in corso degli studi a cura della professoressa nonché tisanatologa di fama mondiale di Tamarullo al dipartimento di Agraria dell'Università Mediterranea di Reggio Calabria su alcune specie di insetti fa appartenente alla famiglia di tisanatologa che attendono alla mia cistagia. Mi hai mangiato? Bene, io sogno cipolletta rossa e Tropea, io sogno un ossidativo naturale, io consiglio, ho sogno, ahhh! Uuuh, Tata! Camoru! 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 In agoria, che al luardo ci sta! Figliavoli fe, una cuccazzetta che vado al luardo e tu vai a pegare. Figliavoli fe, una cuccazzetta che avvado all'uorta e tu vado a pegare. Oh, quanto è giusto, tu, tata mia, cano, cano, usci la malattia. Oh, quanto è giusto, tu, tata mia, cano, cano, usci la malattia. Tata, c'è moro, c'è moro, c'è moro, c'è moro, in auguria, cano, usci la malattia. Figlia, muliffi, dami l'anzana, cano, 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 usci la malattia. Oh, quanto è giusto, tu, tata mia, cano, cano, usci la malattia. Oh, quanto è giusto, tu, tata mia, cano, cano, usci la malattia. Tata, c'è moro, c'è moro, c'è moro, in auguria, cano, orto ci sta. Figlia, muliffi, l'orto è di eddu, c'è moro, c'è moro, c'è moro, c'è moro, c'è moro, c'è moro. Oh, quanto è salve, usci la malattia. Oh, quanto è salve, usci la malattia. Cada capito, la malattia. Allora. Grazie.